Velocemente voglio darvi questi 3 punti. Rápidamente les quiero dar estos 3 puntos. Siamo nel nuovo decennio. Estamos en la nueva decena. Amen. Tempo dell'ultimo grande risveglio. Tiempo del último grande avivamiento. Terzo grande risveglio, mi colpisce questa parola. Tercer profetica, gran avivamiento, y esto me llama mucho la atención. perché il primo grande risveglio Porque el primer gran avivamiento è stato a Pentecoste da Gerusalemme in tutto dove si è spanto. fue en Pentecostés de Jerusalén hacia donde se esparció. Poi c'è stato il secondo grande movimento di risveglio, Después tuvo el segundo movimiento grande de avivamiento. quindi tra l'800 e il 900 è iniziato Entre el 800 y el 900 empezó con una nuova Pentecoste. con una nueva Pentecostés, Ora si sta entrando nel terzo grande movimento di risveglio. y ahora estamos entrando en el tercer gran movimiento de avivamiento. Quanto durerà? ¿Cuánto va a durar? Non si sa. No sabemos. Il primo grande movimento è durato decenni e decenni. El primer gran avivamiento duró decenas y decenas. Il secondo grande movimento è durato in un paio di secoli. El segundo gran avivamiento duró un par de siglos. Ora stiamo entrando nel terzo grande movimento mondiale di risveglio, Y ahora estamos entrando en el tercer gran movimiento mundial de avivamiento. che con dei principi rimangono quelli per tutti, Que con principios quedan los mismos para todos, ma ci saranno delle cose nuove in pero questo. van a haber cosas nuevas en esto. Il Signore prende sempre cose vecchie e cose El nuove. Señor siempre toma cosas viejas y cosas nuevas. Quindi sarà un movimento, ed è già un movimento di risveglio, Así que será un movimiento de avivamiento con cose ancora nuove rispetto ai primi 2 che l'hanno preceduto. con cosas aún más nuevas de los 2 avivamientos que ya han pasado. E io credo che veramente, quando ho letto questa parola profetica, Y yo creo que realmente cuando leí esa palabra profética, ho avuto questa attestazione. sentí esto E con il adentro. 2020 e questo nuovo decennio siamo entrati a pieno titolo Que con el 2020 entramos en completo título in questo movimento ultimo di risveglio. en este último movimiento de avivamiento. Poi se guardiamo nelle piccole cose, nelle piccole nostre case e chiese, Después, si miramos en nuestras pequeñas cosas de nuestra casa y nuestras iglesias, stiamo veramente vedendo qualcosa di nuovo, anche a prescindere dalla pandemia e dal lockdown. el Señor realmente nos dijo cosas nuevas sin pensar en la pandemia y el lockdown. E c'è comunque un appello a tornare allo Spirito Santo. Y hay una llamada a volver al Espíritu Santo. Non abbiamo avuto in questa settimana modo di approfondire l'unzione dello Spirito Santo, En esa semana no tuvimos forma de profundizar la unción del Espíritu Santo, nemmeno di poter condividere i doni dello Spirito Santo che stiamo facendo le dirette Zoom. ni de poder compartir los dones del Espíritu Santo que estamos haciendo a través de Zoom. Lo faremo, andiamo avanti in questo. Pero seguiremos adelante en esto. Amen. Però io voglio riprendere 3 punti riguardo al risveglio. Pero quiero volver a tomar 3 puntos que tienen que ver con el Il avivamiento. terzo grande e ultimo risveglio El tercer grande y último avivamiento sarà un risveglio diverso será un avivamiento diferente rispetto agli altri, a comparación de los anteriores. ma perché il mondo Pero porque el mundo è in una posizione storica rispetto agli altri 2 diversa. está en una posición histórica diferente a los anteriores. Ma stamattina vi ricordo Pero velocemente en esta mañana les recuerdo rápidamente 3 punti chiave per un risveglio. 3 puntos clave para un avivamiento. 3 punti chiave per un risveglio. 3 puntos clave para un avivamiento. 3 punti chiave per un risveglio che sono 3 principi del regno. 3 puntos clave para un avivamiento que son 3 principios del cielo. Alcuni di voi li sanno già, Algunos de ustedes ya lo si conocen rinfrescano le idee y se van a refrescar las ideas di quello che il Signore ci ha già dato. de lo que el Señor ya nos dio. Per altri sarà la prima volta che ascoltano questo messaggio. Y para otros será la primera vez que escuchan este mensaje. Ascoltate, Escuchen. ogni volta che il Signore ha mosso un Cada vez risveglio, que el Señor movió un avivamiento, ci sono 3 punti che si manifestano, hay 3 puntos que se manifiestan o 3 chiavi. o 3 llaves. La parola di Dio ci parla di chiavi, La palabra de Dios nos habla de llaves anche. también. Lo sapete? ¿Lo sabían? Sì o no? La parola di Dio ha delle chiavi. La palabra de Dios tiene llaves. Allora Gesù dice: io ti do le chiavi a Pietro. Jesús dice: Pedro, yo te doy las llaves. Il Signore dà delle chiavi El Señor attraverso la da parola di Dio. llaves a través de la palabra de Dios. Allora da una parte la Bibbia dice Entonces, de una parte la Biblia dice
che il Signore Gesù è la porta que el Señor Jesús es la puerta e Lui è colui che apre la porta y Él es aquel quien abre la e puerta la chiude. y la cierra. Se Lui la apre, Si Él la abre, nessuno la chiude. nadie la puede cerrar. Amen. Se qualcuno se Gesù la chiude, Y si Jesús la cierra, possono essere 7 miliardi di persone, non la sfondano, non si pero apre. pueden ser 7 millones de personas, pero no la van a destruir. Quindi, Entonces, nel nostro cammino come discepoli, en nuestro camino como abbiamo discípulos, bisogno sempre di conoscere quali porte il Signore ci apre necesitamos conocer siempre cuáles puertas el Señor nos nel abre. percorso della nostra vita, En el transcurso de nuestra nella vida, nostra chiamata en nuestro llamado, come cammino di discepoli di Gesù. como camino de discípulos de Quindi Jesús. camminando, Entonces, caminando, Gesù dice seguimi Jesús dice, e sígueme, Lui va davanti a te y Él va enfrente a e ti ti apre delle porte. y te abre puertas. Se Lui non te le apre Si Él no te las abre, è perché devi andare da un'altra parte dove Lui te la apre. es porque tienes que ir en otra dirección donde Él te la E abre. se Lui te le chiude Y si Él te la cierra, è inutile che tu stai davanti a quella porta perché non si aprirà mai. es inútil que estés enfrente a esa puerta porque nunca Ok? se va a abrir. Questo è un significato. Ese es un significado. Quindi noi come discepoli Así que nosotros como discípulos abbiamo bisogno necesitamos di vedere le porte che Gesù ci apre e quelle che chiude, de ver las puertas que Jesús nos abre y las que cierra. sia come persone singole, Que sea como personas sia singulares, come chiese. que sea como iglesias. Amen? Poi c'è un'altra storia, Después hay otra historia, perché la Bibbia non si contraddice. porque la Biblia nunca habla en contra de sí misma. Quindi dice, allora se è il Signore che apre, Entonces decimos, si es el Señor que abre, io non apro proprio nulla. yo no tengo nada que hacer. Sto qui, vedo, guardo, osservo, quando apre vado, quando Yo, chiude sto fermo. yo me quedo aquí y veo, observo y cuando Él quiere abrir, Él la abre. E si delega a Lui tutto questo. Y a Él se le da todo esto. Per quello che è questa applicazione è vera. Por lo que es esta aplicación es verdad. Il Signore non ti dà le chiavi per aprire porte che solo Lui può aprire. El Señor no te va a dar la llave para abrir puertas que solo Él puede abrir. Però poi Pero después, la Bibbia dice sempre tutto. la Biblia siempre dice todo. Amen. Amén. Poi dice, Después dice, io ti do le chiavi del regno yo te doy la llave del reino per usarle. para que la uses. Cioè non è che Pietro è ora in cielo quel mazzo di chiavi come state immaginando. No es que ahora Pedro está en el cielo con el paquete de llave como se lo imaginan. Gesù ha dato le chiavi a Pietro su questa terra. Jesús le dio a Pedro la llave sobre esa Quindi vuol tierra. dire Quiere decir che il Signore que el Señor ci dà delle chiavi nos da llaves spirituali, espirituales, principi principios del regno del reino, che se tu li metti in pratica que si tú lo practicas, ti apre porte. te abren puertas. Se lui ti dà le chiavi, Si Él te da las llaves, allora ti dà le chiavi, te da las llaves, ma se tu non le usi, pero si tú no las usas, la porta rimane chiusa. la puerta queda cerrada. Se ti dà le chiavi, Si te da las llaves, ma non conosci che tipo di chiavi sono, pero no conoces qué tipo de llaves son, non ti serviranno a niente. no te van a servir para nada. Allora vedete la differenza? Entonces, ¿ven la diferencia? Dio non si contraddice. Dios nunca va en contra de sí mismo. Quindi ci sono delle porte storiche nel cammino di un discepolo Así que hay puerta histórica en el camino de un discípulo che solo Gesù può aprire davanti a te. que solo Jesús puede abrir enfrente a ti. Ma ci sono porte Pero hay puertas del regno del reino e dei suoi principi y de sus che principios a te il Signore consegna le chiavi in piena fiducia e autorità. de las cuales el Señor a ti te entrega la llave en plena confianza y fidelidad. E se tu non usi quelle chiavi, Y si tú no usas esa llave, è inutile che preghi, Signore, aprimi questa porta. es inútil que tú le ores, Señor, ábreme esa puerta. E lui ti dice, Y Él te dice, no, io quella non l'apro, no, yo esa no la voy a abrir, perché quella io ti do le chiavi a te per aprirla. porque de esa yo te di a ti la llave para que la Non abrieras. l'aprirò io per te. No la voy a abrir yo por ti. Io apro le porte davanti a te per quello che è il tuo destino Yo abro la puerta enfrente a ti para el que es tu destino in me. en mí. Ma Pero le porte che devi aprire te las puertas que tú tienes que non abrir, lo farò io, dice il Signore, no lo voy a hacer yo, te dice el finché te Señor, non prendi le chiavi che io ti do hasta que tú no tomes las llaves que yo te e doy cominci a usarle. y empiezas a usarlas.
Amen. Che bello. Io su questo soggetto, questa è una delle predicazioni che mi piace di più e sapete vi dico da quant'è che la predico. Esa es una de las predicaciones que más me gusta y le voy a decir de hace cuánto es que la predico. La prima volta me l'ha fatta predicare lo Spirito Santo è stato domenica 29 giugno 1997. La primera vez que el Espíritu Santo me la hizo predicar fue en el domingo 29 de junio del 1997. Poi mi sono appuntato perché sotto la predicazione mi sono appuntato altre 2 volte, ma l'ho predicata di più. Y abajo de la predicación me escribí 2 veces más que la prediqué. Estate 2001, En el verano 2001, estate 2014, en el verano 2014. ora ci aggiungerò oggi 16 agosto di quelle che mi sono appuntato, altre no. Y voy a agregar también el 16 de agosto de lo que me escribí, otro no, 2020. del 2020. Ma siamo in un nuovo tempo? Pero estamos en un nuevo tiempo. Siamo in un nuovo tempo? Estamos en un nuevo È tiempo. il tempo di una nuova storia? Es tiempo de una nueva historia. Viva l'entusiasmo! Cuánto entusiasmo. Alleluia! Alleluia! E quindi dice, allora è nuova! Entonces decimos, es Sì, nueva. c'è una porta nuova, un nuovo risveglio che il Signore apre sull'umanità. Sí, hay una nueva puerta que el Señor abre sobre la humanidad. Ma al suo popolo Pero a su pueblo dice, dice, questa è la grande ultima porta di risveglio. esa es la grande última puerta de avivamiento. Ma ora riprendi le chiavi che io ti ho dato Pero ahora vuelve a tomar la llave que yo te di e comincia a aprire le porte intermedie tu che ho messo davanti a te. y empieza a abrir la puerta intermedia que puse enfrente a ti. Ora, Ahora, prima chiave, primera llave, primo risveglio, scusatemi. primer avivamiento, Non perdón. prendiamo tutti i versetti perché ce ne sono tanti. No vamos a tomar todos los versículos porque hay muchos. Ma il significato è questo. Quali sono queste 3 chiavi? Pero el significado es este. ¿Cuáles son las 3 llaves? La prima chiave è la preghiera. La primera llave es la oración. E guardiamo il primo risveglio della storia. Y veamos el primer avivamiento de la historia. Il primo esempio, il primo testimone. El primer ejemplo, el primer testigo. Perché noi bisogna avere sempre 1 o 2 o più testimoni Porque siempre tenemos que tener 1, 2 o 3 testigos per avere la dottrina sana. para tener una doctrina sana. Non possiamo stabilire una dottrina in base a una rivelazione di un solo versetto nella scrittura. No podemos establecer una doctrina en base a un solo versículo de la palabra. Perché Dio è testimone di se stesso. Porque Dios es testigo de sí mismo. Amen? Quando Dio afferma una cosa, insegna una cosa, Cuando Dios afirma y enseña algo, attraverso la sua stessa parola darà sempre un altro o 2 o 3 testimoni. a través de su misma palabra va a dar otro o 2 o 3 testigos. Non possiamo prendere un solo versetto, No podemos tomar un único versículo Biblia, de la Biblia, come molti fanno, como muchos e hacen, da quello stabilire una dottrina nuova. y de ahí establecer una nueva doctrina. Perché Dio è testimone di se stesso. Porque Dios es testigo de sí mismo. Perché Dio non si contraddice. Porque Dios no va en contra de sí Ciò che mismo. dice in un versetto, Lo que Él dice en un per versículo, stabilire un testimone di dottrina, para establecer un testigo de doctrina, lo dirà in altre parti, in altri versetti. lo dirá en otras partes y en otro versículo. Quindi, primo testimone di questi 3 chiavi Así que el primer testigo de esas 3 llaves è il primo grande movimento di risveglio. es el primer gran movimiento de avivamiento. E Israele è l'esempio per noi. Y Israel es el ejemplo para Il nosotros. primo grande movimento di risveglio della storia del popolo di Dio è quando Dio ha liberato il popolo di Israele dall'Egitto. El primer gran testigo del avivamiento de Dios cuando Dios libró el pueblo del Egipto. L'Egitto rappresenta il mondo, il peccato e le tenebre che tenevano in schiavitù i figli di Dio. El Egipto representa el mundo, las tinieblas y la esclavitud que tenían en esclavitud el pueblo de Dios. Cosa è successo? ¿Qué pasó? Ora non metta a leggere tutti i versetti. ovviamente. Ahora no voy a leer todos los versículos. La prima cosa che si manifestò nel popolo di Dio Lo primero que se manifestó en el pueblo de era Dios la consapevolezza della loro condizione. era la conciencia de su condición. Ascoltate attentamente, ci sono persone che sono distratte. Escuchen bien porque hay personas que están distraídas. Sono distratte. Están Ascoltate la distraídas. parola di Dio anche se l'avete ascoltata tante volte. Vi serve Escuchen la oggi. palabra de Dios, aunque si la escucharon varias veces, porque E siempre mettetela in sirve. pratica. Y pónganla en práctica. Perché se ascoltate la parola della rivelazione e poi non la mettete in pratica non serve a niente. Porque si escuchan la palabra de la revelación y no la practican, no sirve a nada. E mentre ascoltate questa parola, Y mientras escuchan esta palabra, pensate a quante volte voi state pregando.
Piensen a cuántas veces ustedes oran. Il popolo di Israele El pueblo de Israel aveva chiaro tenía claro, perché era in schiavitù. porque estaba en esclavitud. Purtroppo oggi Lamentablemente hoy en il popolo día, di Dio pensa di non essere in schiavitù. el pueblo de Dios piensa que no está en esclavitud, E invece siete sotto il faraone tutti. mientras que están todos bajo el faraón. Siamo sotto il faraone tutti. Todos estamos bajo el faraón. È inutile che tu dica che sono figlio di Dio. Es inútil que tú digas yo soy hijo de Dios. Siete sotto il faraone, siamo sotto il faraone che è il sistema del mondo. Están bajo el faraón y estamos bajo el faraón, que es el Dice, sistema del mundo. Ma io sono parte del popolo di Dio. Pero yo estoy hablando del pueblo de Bene, Dios. io sono parte della Chiesa. Bene. Yo soy parte de la iglesia, bien hecho. Quel popolo di Ese pueblo de Israele Israel era parte del popolo di Dio. era parte del pueblo de Dios. Era popolo del Signore. Era pueblo del Señor. Ma poi si rese conto che era in schiavitù, Pero después se dio cuenta que estaba en esclavitud, che era in servitù. que estaba en servitud, Stava servendo il sistema del faraone. que estaba sirviendo el sistema del Il faraón. faraone è il sistema del mondo oggi. El faraón es el sistema del mundo de hoy. Non è solo gli idoli pagani. No son solo los ídolos È paganos. il nostro modo di pensare, parlare, distrarci, vedere, Es nuestra ragionare. forma de hablar, de pensar, de razonar. È il numero del sistema del mondo. Es el número del sistema del mundo. 666. El È 666. il senso delle cose dell'uomo e non di Dio. El sentir de las cosas del hombre y no de Dios. Se pensate che non siete nel mondo, Si piensan que no están en el è un mundo, problema, es un problema. perché pregherete sempre meno. Porque van a orar siempre menos. Perché tanto io ho Gesù, Porque total, yo tengo a Jesús. perché io tanto appartengo al corpo di Cristo, Porque yo pertenezco al cuerpo de Cristo. perché tanto ho lo Spirito Santo. Porque igual tengo el Espíritu Santo. Ogni tanto lo spolvero durante i convegni. De vez en cuando lo saco del polvo en los congresos. Ha visto anche in questi giorni. Vimos también en estos Abbiamo días. pregato un po' di più nello Spirito. Oramos un poco más en el Espíritu. Che risveglio. Wow, qué avivamiento. Sì, ma se non prosegue, non abbiamo consapevolezza che abbiamo bisogno di agire con la preghiera, Pero si no sigues adelante y no tenemos la conciencia de que necesitamos movernos en la oración, più preghi, más horas, più pregherai. más orarás. Meno preghi, Menos horas, meno pregherai. menos orarás. Ma il popolo di Israele Pero el pueblo de Israel si rese conto che era in schiavitù. se dio cuenta que estaba en esclavitud. Se tu preghi perché devi pregare perché te l'ha detto il pastore, Si tú oras porque tienes que orar porque te lo dijo el ma non pastor, ti rendi conto della tua condizione, pero no te das cuenta de tu condición, è religioso. es È religioso. pregare religioso. Es un orar religioso. Io non prego perché devo pregare, Yo no oro porque tengo que orar, ma perché ho bisogno di pregare. sino porque necesito orar. Il primo movimento di risveglio della storia El primer movimiento de avivamiento de la è historia l'uscita di Israele dall'Egitto. es la salida de Israel del Egipto. Il popolo di Dio gridò a Dio per 450 anni era stato in schiavitù, El pueblo de Dios le gritó a Dios que por 430 años estuvo en esclavitud, ma si rese conto che era in schiavitù pero se dio cuenta que estaba en e cominciò a esclavitud pregare. y empezó a orar. E il Signore si ricordò della preghiera Y el Señor se acordó de la e ha oración mandato il Salvatore, y mandó un Salvador, il liberatore. el liberador. Sì o no? Sì o no? Mosè. Sì o no? Moisés. Amen? Quindi Entonces, la prima chiave la primera llave è del risveglio è la preghiera. del avivamiento es la oración. E questo Y esto è un avvertimento e un'esortazione per tutte le chiese es un aviso y una advertencia para todas las iglesias qui rappresentate, que están aquí a representadas, prescindere da chi è coperto dal ministero apostolico dell'apostolo Lorenzo Lippi. sin pensar de quién está bajo la cobertura del apóstol Lorenzo Lippi. La Chiesa La iglesia deve pregare. tiene que orar Personalmente personalmente e insieme. y juntos. Se non preghi, Si no oras, Dio non si muove. Dios no se mueve. Dio si è mosso Dios se movió perché Israele ha pregato. porque Israel oró. La preghiera La oración muove mueve di diritto legale il Signore de derecho legal al Señor di intervenire dove Lui è chiamato.
para que se intervenga donde él fue llamado. Il diavolo è un legalista Satanás es un legalista e dice: y dice, questo mi è stato dato, esto me fue dado, tutto il mondo mi è stato dato. todo el mundo me fue E dado. guardate che Dio è giusto, Y miren que Dios es justo. ci sarà un giorno che non ci sarà più il mondo. Llegará un día en que el mundo ya no estará. Ma finché non arriviamo a quell'adempimento, Pero hasta que no lleguemos a ese cumplimiento, Dio verrà Dios vendrá dove c'è chi lo chiama. donde está quien lo llama. Mi state capendo? ¿Me están entendiendo? Mi chiamano, Me llaman io vado di diritto. y yo voy por derecho. Hanno chiamato me Llamaron a mí e io entro y yo entro e intervengo. y hago mi trabajo. Non prima o non dopo, a seconda dei tempi di Dio, appunto. No antes, no después, según de los tiempos de Dios. Ma Dio viene in risposta alla preghiera. Pero Dios viene en respuesta a la oración. Cosa stiamo pregando? ¿Qué estamos orando? Per i nostri bisogni? ¿Para nuestras necesidades? Per i nostri bisogni soltanto? ¿Solo para nuestras necesidades? Perché il Signore metta a posto le finanze, Para la che il Signor- casa, i mariti, le mogli, i Para que el Señor ponga en bambini. orden la economía, la casa, el marido, la esposa, los niños. Qual è la preghiera? ¿Cuál es la oración? Qual è la preghiera del risveglio? ¿Cuál es la oración del avivamiento? Non è solo l'egocentrismo della richiesta. No es solo el egocentrismo de la petición. Troppe volte i Demasiadas cristiani veces los cristianos stanno pregando solo per assolvere i propri bisogni. están orando solo para pedir sus necesidades. E va bene, Y está bien. chiedete vi sarà dato. Pidan y se os dará. Ma anche nella preghiera Pero también en la oración, il Signore misura la nostra maturità. el Señor mide nuestra madurez. Continui solo a pregare per i tuoi bisogni, per Sigues le tue orando necessità. solo por tus necesidades. Piega le ginocchia per la nazione, Dobla la rodilla por la nación, per il risveglio, por el per avivamiento, la liberazione del popolo dalla schiavitù dell'Egitto. por la liberación del pueblo en Egipto. Esci un po' da te stesso. Sale un poco de ti mismo. Il popolo di Israele El pueblo de Israel pregò oró e Dio rispose. y Dios respondió. Ci volle un po' di anni. Se necesitaron un poco de años, 450, 450, ma il risveglio arrivò. pero el avivamiento llegó. Ora non ci vuole 450 anni, Ahora no necesitaremos 450 perché è años, il tempo della accelerazione di tutte le cose. porque es el tiempo de la aceleración de todas las cosas. Dice meno male, se no, e subito parte la vittima. Y decimos menos mal, porque si no, de una vez empieza la víctima. Però questa è la prima chiave, la preghiera. Pero esa es la primera llave, la oración. La preghiera. La oración. Se non muovi la chiave della preghiera, Si no mueve la llave de la oración, niente risveglio. no hay avivamiento. Ma non la preghiera per te stesso. Pero no la oración para ti mismo. La preghiera per te stesso è soddisfazione personale. La oración para ti mismo es satisfacción personal. Oh, il Signore mi ha risposto alla preghiera. Ah, el Señor respondió a mi oración. Mi è arrivato 1 milione di euro. Me llegó 1.000.000 de euros. Gloria a Dio. Gloria a Dios. Dai la decima, a parte quello. Da el diezmo, aparte de eso. A parte quello, Aparte de eso, è meglio dire il Signore mi ha risposto alla preghiera. es mejor decir, el Señor respondió a mi pregunta, a mi oración. Sta liberando i fiorentini dalla loro prigione. Está librando a los florentinos de su prisión. Sì o no? Cucù. Ci siamo? ¿Estamos ahí? Spero che riceviate questa parola. Yo espero que estén recibiendo esta palabra. Seconda chiave, Segunda llave, la potenza del regno. el poder del reino. Senza la potenza, Sin el poder, niente risveglio. no hay avivamiento. E questo non stiamo leggendo i versetti. No estamos leyendo los versículos Ma ahora. quando il Signore ha liberato il popolo di Israele dall'Egitto, Pero cuando el Señor libró el pueblo de Israel del Egipto, non l'ha fatto con le tavole della legge, no lo hizo con las tablas de la ley. non l'ha fatto con un comunicato ufficiale scritto dal cielo, No lo hizo con un comunicado oficial escrito desde el cielo. l'ha fatto con la sua potenza, Lo hizo con su poder, la potenza soprannaturale dello Spirito Santo. el poder sobrenatural del Espíritu Santo. Se tu non sei ripieno della potenza, Si tú no estás relleno del poder, se la Chiesa non è ripiena della potenza, si la iglesia no está llena del poder, non c'è risveglio. no hay avivamiento. Non sono tecniche associative religiose. No son técnicas religiosas. L'associazionismo serve per raggiungere i cuori, El asociarse sirve para llegar a los corazones, come un canale
per portare le persone alla potenza. para llevar la persona al poder. È successo in questo periodo ultimo, Y ha pasado en este último periodo, gloria a Dio, gloria a il Dios, Signore ha aperto le porte, ecco quelle le ha aperte Lui, el Señor abrió las puertas a Firenze, en Florencia persone attraverso gli aiuti umanitari nel periodo del coronavirus. a personas a través de la ayuda humanitaria en el periodo del coronavirus. Sono porte che si sono aperte, che il Signore ci ha aperto per raggiungere persone. Son puertas que el Señor abrió para llegar a las personas. Ma chi cambia la persona è la potenza dello Spirito Santo, Pero quien cambia a la persona es el poder del Espíritu Santo. non è il pacco alimentare. No es el paquete alimentario. Quello è un canale. Ese es un canal. Ma le persone quando entrano in chiesa, Pero las personas cuando entran en la iglesia, religioso questo, quando le persone si congregano e arrivano nel luogo della chiesa dove vive i figli di Dio, cuando las personas se congregan y llegan al lugar de la iglesia donde están los hijos de Dios, ¡pum! Vedi, ho svegliato? ¿ven cómo se despertaron? Cosa succede? ¿Qué pasa? Le persone sono cascate sotto l'unzione Las personas cayeron bajo la unción nel piazzale davanti alla comunità. en la placita que está enfrente a la comunidad, Senza potenza, sin poder, senza la chiave della potenza soprannaturale, sin la llave del poder sobrenatural, senza la chiave dello Spirito Santo, sin la llave del Espíritu Santo, è associazionismo religioso. es solo asociarse religiosamente. Allora dice, allora vade retro associazionismo. Entonces decimos, aléjate asociarnos. No, davvero. Para nada. Ma bisogna avere le idee chiare. Pero tenemos que tener la idea La clara. Chiesa Para la iglesia, non è un'associazione religiosa, culturale o sociale, que la iglesia no es una asociación religiosa o cultural, ma è la manifestazione del regno di Dio sulla terra. sino que es la manifestación del reino de Dios sobre la tierra. Quindi tu puoi usare qualunque mezzo Así que tú puedes usar cualquier medio per prendere quelle persone para tomar esas personas e buttarle dentro lo Spirito Santo. y tirarla dentro del Espíritu Santo. Senza potenza, Sin poder niente risveglio. no hay avivamiento. Quindi prima chiave cos'è? La Entonces la primera llave, ¿cuál es? La hora, preghiera, la oración. ma non solo la preghiera Pero no solo la per i oración bisogni por las nostri, necesidades nuestras, ma per i bisogni dell'uomo, sino que para las necesidades del hombre, della salvezza. de la salvación. Amen? Seconda chiave, la Segunda potenza. llave, el poder. Infatti Por eso, il popolo di Dio è stato liberato dalle mani del faraone el non pueblo mediante de la Dios, lettera, el pueblo de Dios fue librado del faraón no a través de la letra, ma mediante la potenza dello Spirito Santo. sino que a través del poder del Espíritu Santo. Amen! Segni e prodigi davanti al faraone. Señales y prodigios delante del faraón. Il popolo di Israele è uscito da quel luogo col fuoco di Dio, El pueblo de Israel salió de ese lugar con el fuego de Dios, con la nuvola della gloria di Dio. con la nube de la gloria de Dios. E questo deve essere per la Chiesa. Y eso tiene que ser para la La iglesia. Chiesa deve muovere il fuoco. La iglesia tiene que mover el Il fuego. fuoco è già stato dato. El fuego ya fue dado. Il fuoco è già stato dato. El fuego ya fue dado. La Pentecoste è già venuta. En la Pentecostés ya vino. I cieli si sono già aperti. Los cielos ya se abrieron. Siamo noi che dobbiamo prendere questo fuoco e essere ripieni di questo fuoco. Somos nosotros que tenemos que tomar este fuego y ser llenados de ese fuego. Non chiedere al Signore di battezzarti col fuoco. No le pidas al Señor que te bautice con el Sei fuego. già battezzato. Ya está bautizado. Agisci quella chiave. Sino que mueve esa Se llave. non l'agisci te, Si tú no te mueves, non lo farà Lui per te. Él no lo va a hacer por ti. Lui l'ha già dato. Ya Él lo dio. Questa è la terza la seconda chiave è La il segunda fuoco. llave es el fuego. È il fuoco dello Spirito. Es el fuego del È Espíritu. la potenza soprannaturale del Es el regno. poder sobrenatural del reino. Senza fuoco niente risveglio. Sin fuego no hay avivamiento. Questo non c'entra niente con la guida dello Spirito Santo, che Lui ti guida passo per passo a fare delle cose. Eso no tiene nada que ver con la guía del Espíritu Santo, que Él los guía paso por paso a hacer ciertas cosas. Mi spiego meglio. Explico mejor. Ieri sera, Anoche, la riunione, en la reunión, avevo questa cosa di cantare la canzone, quella Alzati popolo, yo tenía eso de cantar la canción Levántate ma pueblo, poi dopo è successo ciò che è successo, con pero la después potenza. pasó lo que pasó con el poder, Perché appena ho iniziato a cantare, porque apenas empecé a cantar, anzi prima che iniziassi a cantarla, o antes de empezar a lo cantarla, Spirito Santo mi ha detto, el Espíritu Santo me dijo, e poi ho iniziato a dirlo io y después yo empecé a decirlo, do forza al mio popolo, yo le doy fuerza a mi la mia pueblo, potenza. mi poder. E ieri sera c'è stato questo. Y anoche hubo esto.
Ora però vi dico questo. Pero ahora les digo esto. Quello era un insegnamento per me. Cioè Esa io era una enseñanza para mí. mi metto lì e dico, Spirito Santo, cosa vuoi fare? Yo me pongo ahí y le digo, Espíritu Santo, ¿qué quieres E hacer? imparo, Y aprendo. ok? Sempre c'è da imparare. Siempre hay que aprender. Però Pero la chiave del fuoco, la llave del fuego, dello Spirito Santo, del Espíritu Santo, io ce l'ho già. ya yo la tengo. Se io ora, Si yo ahora, in un'autorità delegata dal Signore, en una autoridad que me fue dada del Señor, inizio a muovere la chiave della potenza, empiezo a mover la llave del poder, comincerebbe subito a succedere altre cose. de una vez empezaría a pasar otras cosas, Perché ho già la chiave. porque ya yo tengo la llave. Non so se capite la differenza. Yo no sé si entienden la diferencia. Cioè la sovrana volontà del Padre che guida a delle cose, O sea, la suprema voluntad del Padre que guía a ciertas cosas, oppure io che come figlio di Dio o yo que en ese momento como hijo de Dios ho già le chiavi, ya tengo la llave. quindi io ce l'ho la chiave. Usted ven, yo lo tengo la llave. Ora per esempio, mentre io sto facendo così, Ahora, por ejemplo, mientras yo hago así, parlando della potenza, hablando del poder, mi attesta questo Spirito Santo perché sento fuoco tutto intorno alla mano. el Espíritu Santo me testifica eso porque yo siento fuego alrededor de mi mano. Cosa significa questo? ¿Qué significa Che esto? se io ora iniziassi a ministrare con la potenza, Que si yo empezara a ministrar con el poder, ciao, però non lo faccio, pero no lo hago, ma perché ora c'è un'altra comunicazione, pero porque ahora hay otra comunicación. capite? Però la chiave della potenza, Pero la llave del poder, se sono un figlio di Dio, si soy hijo de Dios, se ho lo Spirito Santo, si tengo el Espíritu Ce Santo, l'ho. lo tengo. è la seconda chiave per vedere il risveglio. Es la segunda llave para ver el Se io non avivamiento. agisco, se io non muovo questa chiave, Si yo no muevo esta llave, niente risveglio. no hay avivamiento. Se io non muovo la chiave della preghiera, Si yo no muevo la llave de la oración, niente risveglio. no hay avivamiento. Perché sono le chiavi che Gesù mi ha dato Porque son las llaves que Jesús me dio per portare risveglio al suo popolo. para llevar avivamiento en su pueblo. Amen. Terza chiave. Qual è la Tercera terza llave, ¿cuál es la tercera llave? La terza chiave qual è? ¿Cuál es la tercera Non llave? leggiamo, No vamos a leer. è la benedizione economica. Es la bendición económica. Quando il popolo di Israele è venuto via dall'Egitto, Cuando el pueblo de Israel se fue de esa prisión, ha fatto un'azione hizo una acción. e anzi Y mejor, ha preso tutto l'oro e l'argento, tomó todo el oro y la plata, ha spogliato gli egiziani di tutti i loro beni. despojó a los egipcios de todos sus bienes. Nel mondo religioso oggi avrebbero detto: En el mundo religioso hoy en día dirían, ai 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 ai, hai preso tutti quegli idoli, perché gli egiziani avevano quei gioielli incredibili di oro, tomaron todos los ídolos porque los egipcios tenían todos esos ornamentos de oro, ma tutti dedicati alle divinità. pero estaban todos dedicados a las divinidades. Spogliarono gli egiziani di tutti i loro beni, e guardate che beni ce n'era, Eli. Quitaron a los egipcios todos sus bienes y pueden imaginarse los bienes que Come tenían. sta scritto? Y como está escrito, Io ti darò i tesori delle tenebre. yo te daré los tesoros de las tinieblas. Per cosa gli è servito tutto quell'oro, quell'argento e quelle pietre preziose? ¿Para qué le sirvió todo ese oro, esa plata y todas esas cosas preciosas? Ascoltate attentamente. Escuchen bien. Gli è servito, il Signore lo sapeva, per 40 anni di cammino nel deserto, El Señor sabía que por 40 años de camino en el desierto, per andare a comprare da mangiare, para comprar de comer, per fare shopping in luoghi magari dove c'era qualche centro commerciale, para hacer compra donde habían centros comerciales, per appunto andare a comprare cose utili, insomma. para comprar cosas útiles, Scarpe nuove. zapatos nuevos. No, Mm-mm. perché il Signore nel cammino Porque el Señor en el camino gli ha dato da mangiare la carne, il le pane, dio de comer carne, pan, gli ha dato da bere, le dio de beber. e per 40 anni addirittura Y por 40 años i sandali ai loro piedi non si sono consumati e le vesti nemmeno strappate. los zapatos de sus pies no se consumieron y su ropa no se rompió. Materiale buono, Material bueno, meglio di Gucci e cavalli. mejor que Gucci, Cavalli. Era un'azione soprannaturale. Era algo sobrenatural eso. 40 anni nel deserto, nelle rocce, 40 años en el desierto, en las rocas. non ti si graffierà un pochino questo mocassino giallo. ¿No se te va a rascar un poquito este zapato amarillo? Secondo voi? Según ustedes. No.
No. Cosa voleva dire il Signore? ¿Qué quería decir el Señor? Che io ho cura di te. Que yo te guardo. Quindi tutto questo oro, questo argento, queste pietre preziose, Entonces todo ese oro, esa plata, esas piedras preciosas, e dicevano all'epoca perché già parlava fiorentino, ma y che gli è decían en ese servito? tiempo, ¿para qué sirvió? Che cosa gli è servito nel deserto? ¿A qué le sirvió en el desierto? A costruire il Tempio, A construir el templo, el tabernáculo, per la gloria del Signore. para la gloria del E Señor. oggi che significato ha? ¿Y hoy qué significado tiene? Non è solo costruire un bel luogo di culto, No es solo construir un bonito lugar de culto, è costruire la Chiesa, es construir la iglesia, ma non è il luogo, pero no es el lugar, sono le persone. son las personas. Evangelizzare, Evangelizar, come dicevamo ieri, attraverso l'arte, como se decía ayer, a través del arte, attraverso l'associazionismo. a través del asociarse. Che bello, fratelli, pensate un attimo. Qué hermoso, hermano, pensemos un momento. Strappiamo dalle tenebre milioni di euro Quitemos de las tinieblas millones de euros e cominciamo ad aprire una mensa per i poveri e una casa d'accoglienza, un palazzo d'accoglienza a Firenze, a Trieste, a Bologna, y a empezamos Grosseto. a abrir un lugar donde darle comida a los indigentes y un palacio donde recibir quien no tiene casa. Che bello. Qué hermoso. È possibile? ¿Es posible? È possibile? ¿Es posible? È possibile? ¿Es posible? Sì? Sí. Ci ha dato le chiavi il Signore. El Señor nos ha dado las llaves. Quella non è la potenza dello Spirito Santo. Ese no es el poder del Espíritu Sono i Santo. soldi. Es el dinero. Silenzio. Capite? ¿Entienden? Perché hanno spogliato gli egiziani? ¿Por qué despojaron los egipcios? Per l'opera di Dio, Para la obra de Dios. non per comprarsi sandali nuovi. No para comprarse zapatos nuevos. Alleluia. Alleluia. Ridete, ma ci sarebbe da piangere. Ustedes ríen, pero habría Perché que quando si llorar. arriva a certe parole, anche dopo 30 anni, Porque cuando llegamos a ciertas palabras, también después de 30 años, sento le menti che si argomentano. yo siento las mentes que están argumentando. E come se le sento? Y cómo si las escucho. Potrei fare nome e cognome, Yo podría hacer nombre y apellido, ma Dio non fa così. pero Dios no hace así. Quali sono le 3 chiavi per un risveglio? ¿Cuáles son las 3 llaves para el avivamiento? Allora, a causa del tempo, Por causa del tiempo, non si legge tutti i versetti, ma è straordinario. no se van a leer todos los versículos, pero es Ora algo dice extraordinario. Apostolo Lorenzo, Ahora dice el apóstol Lorenzo, questo è il primo testimone, ese es el primer testigo, il primo movimento di risveglio, la liberazione primer- del popolo di Dio da Egitto. el primer testigo del avivamiento, la liberación del pueblo de Dios del Egipto. Alleluia. Vogliamo vedere il secondo testimone. Queremos ver el segundo testimonio. Qual è il secondo movimento di risveglio? ¿Cuál fue el segundo movimiento de avivamiento? Gerusalemme, Jerusalén, la nascita della prima chiesa. el nacimiento de la primera iglesia. Cosa facevano ¿Qué hacían i primi discepoli, los primeros il discípulos? nuovo popolo di Dio, El nuevo pueblo de i Dios, primi 120? los primeros Cosa 120. facevano? ¿Qué hacían? Cosa facevano? ¿Qué hacían? Cosa facevano? ¿Qué hacían? Aspettavano la promessa. Esperaban la Cosa promesa. facevano ogni giorno e ogni notte? ¿Qué hacían de día y de noche? Cosa facevano? ¿Qué hacían? Pregavano, Oraban, pregavano, oraban, pregavano, oraban, pregavano, oraban, pregavano oraban e pregavano. y oraban. Quanto durava? ¿Cuánto duraba? Appena avevano possibilità, lavoravano ma si ritrovavano nell'alto solaio. Apenas tenían posibilidad, trabajaban y se encontraban en el aposento alto. Sicuramente quelli arrivavano prima, altri si aggiungevano dopo. Obviamente que algunos llegaban antes y otros después. Non c'era l'ora della preghierina, En ese tiempo no había la hora de la della lista della oracioncita, spesa. de la lista de la compra. Non erano nell'alto solaio a dire Signore benedici la mia famiglia. Ellos no estaban en el aposento alto diciendo Señor bendice mi familia. Questa non è un'eresia, Eso no es una mentira. ma se la nostra preghiera è solo benedici la famiglia, benedici la chiesa, Pero si nuestra oración es solamente para decir bendice mi vida, mi familia y la iglesia, cosa facevano nell'alto solaio? ¿qué estaban haciendo en el aposento alto? Aspettavano il regno. Esperaban el reino. Un'ora, 1 hora, 2 ore, 2 horas, la notte, la noche, la veglia, la vigilia, e dopo lavoro, no, sono stanco, ora non voglio la preghiera. y después del trabajo, no estoy cansado, no voy a orar. No, Signore,
No, Señor. Mi ha detto di non muoversi da Gerusalemme. Me dijo que no me moviera de Jerusalén. Ah, ma quello riguarda i 12 apostoli. Ah, 11. pero eso era para los 11 apóstoles. No, erano 120 nell'alto solaio. No, en el aposento alto habían 120. Lavoravano nel secolare. Trabajaban en lo secular, Ma quello che loro desideravano pero su deseo era vedere la promessa del regno di Dio venire con potenza. era de ver el reino de Dios que llegaba con Se poder. anche erano stanchi, Y aunque si estaban cansados, ma l'urgenza del regno era più grande della loro stanchezza. pero la emergencia del reino era más grande que su cansancio. Porta la gente delle chiese alla preghiera una volta alla settimana. se Lleva ti a la riesce. persona de la iglesia a orar una vez a la semana si tú puedes. E lì pregavano tutti i giorni finché lo Spirito Santo non scese. Y ahí oraban todos los días hasta que no bajó el Espíritu Santo. Noi diciamo, dopo 40 giorni. Y nosotros decimos sí, después de 40 días. Bravi, perché c'è scritto, furbi noi, Ah, bueno nosotros porque ahí lo dice. Ma loro non lo sapevano. Pero ellos no lo sabían. Non gli ha detto Gesù quando. Jesús no le dijo cuándo. Potrebbero essere stati lì anche un anno tutti i giorni. Podían quedarse ahí hasta un año todos los Ma días. tutti i giorni andavano al monte a pregare. Pero todos los días iban al monte a orar. Quale frustrazione per i pastori e anche voi stessi e le pecore. Qué frustración para los pastores, ustedes mismos y las Anche per ovejas. andare un'ora alla preghierina della chiesa durante la settimana abbiamo storie. Hasta para ir una hora a la oracioncita de la iglesia en la semana tenemos E historias. poi vogliamo il risveglio. Y después queremos ver el E avivamiento. quando arriva 1000 persone convertite, Y cuando llegan 1000 personas convertidas, tu hai la forza tua tú tienes tu fuerza per gestirle, para gestionarlas. ma dove? ¿Dónde? Non è per scoraggiarvi, No es para ma desanimarlos, svegliatevi, pero despiértense. svegliatevi. Despiértense. Mi dispiace che mancano persone stamani. Lo siento de que hacen falta personas en esta mañana. Dice sì, lo ascolteranno, ma quando lo ascolteranno? Dicen sí, lo van a escuchar, pero ¿cuándo lo van a escuchar? E soprattutto, Y sobre todo, questa è una chiave. esta es una llave. La prima chiesa, La primera iglesia, per chi ha visto la Pentecoste. para quien vio la E Pentecostés come l'ha ricevuta la y Pentecoste? cómo la recibió el Pentecostés. Perché ha messo in azione la prima chiave che Gesù gli ha dato, Porque puso en acción la primera llave que Jesús le dio, la preghiera, la oración, che non è la preghiera personale, que no es la oración personal, è la preghiera per gli altri. es la oración para los demás. Amen? Poi, Después, cosa è successo? È arrivata la passò? seconda chiave, sì o no? ¿llegó sí o no la segunda llave? Sì o no? ¿Sí o no? Cosa? El, Di nuovo, el poder, come in Egitto, como en la Egipto, potenza dello Spirito Santo, el poder del Espíritu la Santo, manifestazione soprannaturale del Dio vivente. la manifestación del Dios Todopoderoso. Amen. Ora non entriamo in altri dettagli. Y ahora no vamos a entrar en otros detalles. Quale manca di chiave? ¿Y qué llave falta? Sì, la benedizione economica. La bendición Bene, económica. hanno pregato 40 giorni e poi è arrivato lo Spirito Santo. Oraron 40 días y después llegó el Espíritu Santo. Poi è arrivato, dopo lo Spirito Santo hanno continuato a pregare Después del Espíritu Santo siguieron orando e mentre erano in casa loro le faccende, y mientras estaban en su casa haciendo lo necesario, gli è arrivato delle secchiate di soldi dal cielo. llegaron baldazos de dinero desde el cielo. Mentre Pietro era lì che stava riflettendo sul ministero, Mientras Pedro reflexionaba en el ministerio, ¡ay! una mare, 1 milione di monete 1 millón de monedas addosso mi sono arrivate. me cayeron Il encima. Signore ti ha risposto. El Señor te respondió. 1 milione di monetine, altro che 30 sicli, gli arrivava una trambata, poi è stato curato dalla sua moglie e da quegli altri. Después le llegó 1 millón de moneditas encima y después tuvo que curarlo la esposa y los demás. Ha fatto così? ¿Fue así? Come hanno messo? ¿Cómo hicieron? Qual era la chiave? ¿Cuál fue la llave? Qual era la chiave? ¿Cuál fue la llave? Qual era la chiave? ¿Cuál fue la llave? Ah! Dillo un po'. Ah! Su! Ah, Qui. Ah! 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 Ah, era la decima. fue el diezmo. Ah, era la decima. Fue el diezmo. Prima non lo sapevo, ora lo so. Yo no lo sabía y ahora lo sé. Ora do sempre la decima. Ahora siempre voy a dar el diezmo.
Oh, ho fatto passi da gigante. Oh, hice pasos de gigante. Oh, qui c'è gente che non la dà ancora la decima. Aquí c'è hay poco da gente que ridere. todavía no da el diezmo, hay poco que reír. E quando iniziamo a dare la decima ci sembra Y cuando empezamos a dar el diezmo nos parece di essere gli apostoli del regno. de ser los apóstoles del reino. Brutta notizia, fratelli, Mala noticia, hermanos, perché la prima chiesa, i primi apostoli, porque la primera iglesia y los primeros apóstoles davano già la decima prima del nuovo patto. ya daban el diezmo antes del nuevo pacto. A noi ci sembra di fare la conquista della conversione quando le persone iniziano a dare la decima. A nosotros nos parece de conquistar la conversión cuando las personas empiezan a dar el diezmo. Ravvedetevi, Arrepiéntanse, ravvediamoci, arrepentámonos, si ravvedano tutti. se arrepientan todos. E quanto stiamo a combattere con la mente, con la carne, con le situazioni, le vicende per arrivare a dare la decima? ¿Y cuánto combatemos con la persona, con las situaciones para lograr dar el diezmo? Con la mente, Con la mente con la también, religione, con la religión, con l'obbligo. con la obligación. No, la prima chiesa già dava la decima nel No, tempio. la primera iglesia ya daba el diezmo en el templo. Siamo noi che ancora dobbiamo adempiere alla legge per delle Somos cose. nosotros que aún tenemos que cumplir con Con la legge. con la ley, Adempimento della legge. el cumplimiento de la ley. State capendo? ¿Están entendiendo? Quindi che cosa hanno fatto la prima chiesa? Entonces, ¿qué hizo la primera Cosa ha iglesia? fatto la prima chiesa? ¿Qué hizo la primera iglesia? Ha messo in moto la terza? Prendió la tercera llave. Non c'era nessun bisognoso. No había ningún necesitado. Non c'era nessun bisognoso. No había Non necesitados. c'era nessun bisognoso. No había E come ha necesitados. spiegato una volta il pastore Simone, bellissimo, una parola straordinaria, Y como explicó una vez el pastor Simone, una palabra hermosa, c'erano già migliaia di persone quel giorno nella chiesa, ya había millones de personas en esa iglesia, ma non erano 8.000 persone povere, pero no eran 8.000 personas pobres. c'erano persone di ogni ceto sociale, Habían personas de cualquier situación social, ma l'agape pero el ágape viveva in mezzo a loro. vivía entre ellos. Cosa significa? ¿Qué significa? Chi aveva poco Quien tenía poco, dava poco, daba poco. chi aveva molto Quien tenía mucho, dava molto, daba mucho, senza paragone, sin medirse con los demás, ma il poco e il molto insieme pero lo poco y lo mucho juntos faceva il tutto hacía el todo. e nessuno era nel bisogno. Y nadie tenía necesidad. Significa, Significa, non era solo il povero no era solo el pobre che aveva magari un sostegno mensile dalla chiesa, que tenía un sustento mensual en la iglesia, ma anche ogni bisogno di tutti pero cualquier necesidad de todos poteva essere soddisfatto. podía ser suplida. E questo da chi dipende? ¿Y eso de quién depende? Dal Signore? ¿Del Señor? Deve aprire Lui la porta dell'economia? ¿Es Él quien abre la puerta de la economía? Le abbiamo detto al Signore, Signore apri le porte dell'economia. Ya le dijimos al Señor, abre la puerta de la economía. No figli, io vi do le chiavi a voi per aprirla. No, hijo, yo le doy la llave a ustedes para que la abran. Se non la apri te, Si tú no la abres, se tu non la metti in azione, si tú no la pones en acción, Lui non la apre. Él no la va a abrir. È interessante perché se voi vedete Atti degli Apostoli, Es interesante porque si ustedes miran los hechos de los vi apóstoles, faccio una domanda. les hago una pregunta. Ma secondo voi, Según ustedes, Atti 1, 2, 3, 4 e 5, Hechos 1, 2, 3, 4 y 5. non mi dire che sei inibita a ballare, se no ti ravvedi subito qui. Atti 1, 2, 3, 4 e 5. Hechos 1, 2, 3, 4 y 5. Ridete di questo, ma io direi che è meglio piangere per l'altro. Ustedes se ríen de esto, pero yo diría que es mejor llorar por lo otro. Si parla di conversioni, Se habla de gente que se convierte, si parla di ravvedimenti, se habla de si arrepentimiento, parla di guarigioni, se habla de si sanidades, parla di miracoli, se habla de milagros, si parla di conversioni, se habla de gente que se convierte, tutte cose spirituali. todas cosas E espirituales. poi c'è nel mezzo Y en el medio un capitolo e mezzo hay un capítulo y medio dove ci riporta la cronaca donde nos vuelve a llevar a crónicas di case vendute, de casas vendidas, che quello che uno aveva non era suo. de lo que uno tenía no era de él. Ascoltatemi fratelli e sorelle, l'ho detto Escuchen, già 30 hermanos y anni, hermanas. non so quante volte. Ya lo he dicho por 30 años y no sé cuántas veces. Quando io decido Cuando yo decido di regalare un mio oggetto de regalar un objeto mío a un fratello, a una a sorella, un hermano o una hermana,
È una bellissima cosa. Es algo hermoso. Dice che bello, guarda la sensibilità, la libertà. Y dicen qué bonito, mira la sensibilidad, la libertad. Compro un oggetto da regalare a un pastore, Cuando compro un objeto de regalarle a un pastor, è un bel messaggio. es un bonito mensaje. Perché tu dici, vedi? Porque tú dices, ¿ves? Lui ha pensato a me. Él me pensó. È bello? Es bonito. Posso pensare a quest'anello Puedo pensar en este anillo e lo regalo a, a quel sorello, a quel fratello y se lo regalo a ese hermano. o alla fratella. Ora sai, col genere all'ermana. tutto è possibile. Quindi c'è anche nuove categorie nelle chiese, c'è le fratelle e i sorelli. Però ora non entriamo in questo tema, quando faremo l'uomo e la donna lo specificheremo. Ma se io faccio questa azione, Si yo hago esta acción, è un'azione d'amore? ¿es una acción de amor? Certo. Obvio. È la perfezione del regno? ¿Es la perfección del reino? No. Ora dice, è vero, ci sono chiese che non fanno nemmeno questo, non c'è nemmeno questa libertà. Es verdad que hay iglesias que no tienen ni esa libertad. Io mi diverto, per esempio, a dare le cose alle persone, Yo me divierto a darle las cosas a las personas, perché c'è più gioia nel dare che nel ricevere. porque hay más gozo en el dar que en el recibir. Ma anche mi diverto perché chi ha difficoltà a ricevere, Porque también, pero me divierto también porque quien tiene dificultad en recibir, vero, ¿verdad? va in crisi totale, Entra en crisis total, perché vuole subito ridarmi qualcosa a me per sentirsi tranquillo. porque de una vez me quiere dar a mí algo para sentirse tranquilo. Questo non è amore, Y eso no es amor, agape, ágape, perché Dio dà a tutti, porque Dios le da a todos, senza avere niente in cambio, sin tener nada a cambio, o nemmeno per un contraccambio, ni para un intercambio, perché sennò non è grazia. porque si no, no hay gracia. Allora, Entonces, nella prima chiesa en la primera iglesia sapevano bene qual era l'amore. sabían muy bien cuál era el Il amor. popolo di Dio El pueblo de Dios si aiutava l'uno l'altro, se ayudaba el uno con el otro, molto meglio di noi in tutte le nostre chiese. mucho mejor que nosotros en nuestras Gli iglesias. ebrei Los hebreos si aiutano, se ayudan, si danno tutto a tutto. Se Quando dan c'è todo un ebreo por che ha todo. bisogno, tutti gli altri nel mondo si muovono. cuando dicen que alguien tiene necesidad, todos los demás en el mundo se mueven. Ma non è quella la testimonianza della prima chiesa, Pero no ese es el testimonio de la primera iglesia, perché dice che avevano tutto in comune. porque dice que tenían todo en común. Significa che nessuno considerava come proprio quello che aveva. Significa que nadie consideraba como propio lo que tenía. Cosa significa questo? Che significa Contestualizziamolo. Viéndolo en el contexto, Significa che se io sono un figlio di Dio, significa que si yo soy un hijo de Dios, ora prendo l'esempio Luciana. ahora voy a tomar como ejemplo a Luciana, Luciana è figlia di Dio, siamo fratelli in Cristo. y ella es hija de Dios y somos hermanos en Cristo. Lei Ella può disporre di tutto quello che io ho puede usar todo lo que yo tengo e io y yo posso disporre di tutto quello che lei ha. puedo usar todo lo que ella tiene. Significa Significa che nella prima chiesa que la primera non è iglesia che facevano il mercatino e portavano tutte le cose sotto il tempio, come no si es è que fatto noi hacían qua. el mercadito y traían todas las cosas al templo como se hace aquí. State capendo? ¿Entienden? Nella prima chiesa La primera iglesia, chi aveva bisogno di una cosa quien necesitaba algo, andava in quell'altra casa iba en la otra e la casa prendeva. y la tomaba. Questo è l'agape, Ese es el ágape, è il regno. es el Ma reino. perché? ¿Por qué? Perché quello che è mio è tuo Porque lo que es mío es tuyo e quello che è tuo è mio. y lo que es tuyo es mío. Noi pensiamo al buonismo religioso. Nosotros pensamos de ser buenos Oh, religiosamente. io voglio così bene all'Apostolo Lorenzo, Ah, yo lo quiero tanto al apóstol Lorenzo, come c'è stato per esempio in questi giorni, questo lo posso testimoniare, como ha perché pasado en estos días y lo puedo testificar, è un cuore immediato, un cuore generoso, a me piace molto anche Loretta. porque es un corazón inmediato, generoso como Loretta. Io chiaramente fo come le cose, vedo luccicare, Yo, de que veo algo que tiene brillo, ho visto quella collana che aveva la croce viola, vi esa cruz morada que ella tenía ho detto bella, y dije hermosa. non ho finito di dirlo, me l'aveva bellettata. Y no terminé de decir lo que ya me la había dado. Alleluia. È bello questo, sì. hermoso oltre questo. poi alle rivelazioni, va bene. Ma qui si parla non di rivelazioni, Però qui qui si parla di condizioni. Estamos hablando de condición. Guardate voi che crisi c'è ora con la crisi economica. Miren qué crisis hay hoy en día con la crisis económica. Persone stanno male, Las nella personas chiesa, están mal en la iglesia perché stanno malissimo, al punto anche quasi di pensare di non andare più in chiesa e non camminare nemmeno. porque están malísimos y piensan hasta de no volver a la iglesia y de dejar de caminar con Dios. Perché hanno veramente difficoltà a chiedere alla chiesa l'aiuto. Porque tienen dificultad a pedirle ayuda a la iglesia. Ma questo è l'amore del regno? Y ese es el amor
amor del reino? Siamo lontani standard Estamos muy lejos dalla prima chiesa, ragazzi. de la primera iglesia. E anzi ci faremmo scrupoli di andare da qualcuno a chiedere. Y mejor pensaríamos bien antes de ir donde alguien y decirle, No, il Signore lo sa, io prego, Lui mi risponde. no, el Señor sabe, yo oro y Él me responde. Succede anche questo. También eso pasa, Ma pero il Signore dice io ti do la chiave dell'economia. el Señor dice, yo te doy la llave para la La economía. prima chiesa La primera iglesia mise in azione questa chiave del regno, puso en acción esa llave del reino, perché mise tutto a disposizione di tutti. porque puso todo a disposición de todos. E non era un'offerta del cuore. Y no era una ofrenda del corazón, Quella è bella. esa es bonita. E non è un regalo dato a un fratello, a una sorella, a una persona per la strada. Y Quello no è es un bello. regalo que le dice un hermano, una persona que encontraste en la calle. Ma l'adempimento è un'altra cosa, fratello. Pero eso es diferente al cumplimiento, E al noi cumplir. si pensa di fare chissà che quando si inizia a dare la decima. Y Capite? nosotros pensamos que estamos haciendo quién sabe qué cosa cuando damos el diezmo. Lo standard del regno è molto più alto della legge. La forma del reino es mucho más alta de la que pensamos. Amen? Stiamo andando alla conclusione. Estamos terminando. Vi do il terzo testimone. Le doy el tercer testigo. Qual è il terzo testimone? ¿Cuál es el tercer testigo? Qual è il grande risveglio che si è manifestato dopo la Pentecoste? ¿Cuál es el gran avivamiento que se manifestó después de la Pentecostés? Il risveglio dei gentili. El avivamiento de los gentiles. L'entrata del popolo pagano nel La regno dei entrada cieli. del pueblo pagano en el reino de los cielos. E guarda caso Y qué casualidad che il primo uomo sulla luna, que el primer hombre sobre la luna, lo sto giocando, estoy relajando, il primo uomo del risveglio el primer hombre del avivamiento dei gentili de los gentiles era italiano. era italiano. Si chiamava Se llamaba Cornelio. Cornelio, Centurione romano della centurión corte detta romano italica. de la corte Detta italica. dicha itálica. Questo uomo Este hombre ancora non aveva conosciuto Gesù, aún no había conocido a Jesús, non aveva conosciuto Gesù, ma credeva in Dio. È scritto. no conocía a Jesús, pero creía en Dios, dice. È scritto, e ora non prendiamo i versetti, se no Está escrito, ahora no vamos a tomar los stiamo fino a versículos, all'altro, va bene. porque si no, Ok. si tuviéramos otro día estaría bien. Questo uomo Este hombre credeva in Dio, creía en Dios, aveva una buona testimonianza. tenía un buen testimonio, E aveva una buona testimonianza, allora innanzitutto era un uomo ricco, era un hombre rico, perché era centurione ed era di una posizione, fra l'altro. porque era centurión y tenía una buena posición. Ma non era quello il punto. Pero no era ese el punto. Aveva lui, non conoscendo il Signore, Él, no conociendo al Señor, tenía, aveva però già due chiavi che usava. ya usaba dos llaves. E la Bibbia non dice nulla a caso. Y la Biblia no dice nada por casualidad. Perché poteva dire Cornelio era un uomo che credeva in Dio, Porque podía decir Cornelio era un hombre que creía en Dios, aveva moglie, 3 figli, tenía esposa, 3 hijos, stava benino. estaba bien. No, ci dice due cose di Cornelio la Bibbia. Pero no, la Biblia nos dice dos cosas sobre este hombre. Un uomo timorato di Dio Era un hombre con temor de Dios e faceva due cose. y hacía dos cosas. Pregava a Dio del continuo Oraba a Dios en todo tiempo e faceva molte elemosine. y hacía muchas limosnas. L'elemosina non è l'elemosina quella cattolica come, La limosna no es la católica, come mi ha insegnato la mia nonna, como me enseñó mi abuela, e come nel concetto di tutti c'è questo. y como en el concepto de todo È está proprio un esto. concetto religioso e particolarmente italico. Es un concepto religioso y particularmente de la Italia. Lorenzino, vai alla messa, ricordati di fare l'elemosina. Lorenzo, ve a la iglesia y recuérdate de hacer la limosna. Tieni, ti do il soldino, dai Te doy l'elemosina. la monedita y pon la limosna, Quando no? L'offerta. la ofrenda. Si sente un Se escucha. ok? Noi ci può far sorridere, ma questo è il concetto che abbiamo dentro il nostro cervello. Eso nos hace sonreír, pero es el concepto que tenemos en nuestra mente, Nel dare per il regno. en el dar por el reino. Chiudo qui. Non entro in tema economico. in questo No voy a senso. entrar en un tema económico. Cosa significa? ¿Qué significa? Cornelio Cornelio usava già queste due chiavi. ya usaba esas dos llaves, La preghiera la oración e l'economia. y la economía. Faceva elemosina in mezzo al popolo ed era rinomato. Hacía limosna en medio del cuerpo y era muy conocido. Dava, era un donatore liberale. Era un dador libre. E diceva perché lui aveva soldi. Y dicen, ah, pero él tenía dinero. No.
Non è una questione di numeri, No es una cuestión de números, è questione di sostanza. es cuestión de La sustancia. vedova La viuda dette 2 spiccioli. dio 2 céntimos. Era tutto quello che aveva per vivere. Era todo lo que ella tenía para vivir. Ecco perché lei è rimasta scritta nella Bibbia eterna. Por eso ella quedó escrita en la vida, en el libro eterno. Che significa? ¿Qué significa? Dice perché era 2 spiccioli? No, Dice porque eran 2 céntimos. era tutto, Era todo, tutto. era todo. Tutto lo stipendio che aveva, Todo lo que había ganado, tutti i soldi che aveva da parte, todo el dinero que ella tenía a un tutto lado, che gli poteva assicurare di pagare le tasse prossime, todo lo que le podía asegurar de pagar sus Chivo. tasas, su comida, bollette. los bollette. pagamentos de la casa. A Gerusalemme le bollette costavano all'epoca, En Jerusalén costaba la mucho, corrente elettrica, l'acqua, la corriente, el agua, qualunque cosa, todo. sì o no? Ora non vi sto dicendo che non va pagato le bollette, No le estoy diciendo que no tienen que pagar las cosas de la casa, anche se come l'altro giorno parlando con una sorella, aunque sí, como los otros días hablando con una hermana, questo è sintomatico, eso es algo sintomático. era agitata Ella estaba agitada perché era qui al convegno porque estaba aquí en el Congreso, e doveva andare in tutti i modi a pagare la bolletta della corrente. pero tenía que ir de cualquier manera a pagar la Un'altra corriente. cosa, ho detto, ma scusa, quando scade? Y yo le dije, ¿cuándo es que caduca? Domani. Mañana. Pagala lunedì. Págale el lunes. No, si ride, ma non so la condizione del cervello che abbiamo, ragazzi. Uno ríe, pero la condición del cerebro que tenemos, hermanos. Però Pero se nella chiesa manca da pagare l'affitto si en la iglesia falta de pagar la rienda o l'aiuto ai bisognosi o la ayuda a los necesitados o a ministri, o a los ministros qualunque altra cosa, o cualquier otra cosa, non si corre subito. nadie corre de una vez Come pagare la bolletta? a cómo pagar esa necesidad. Cercate prima il regno di Dio Busquen primeramente el reino de e la sua Dios giustizia y su justicia, e tutto il resto vi sarà sopraggiunto. y lo demás os hará añadido. Dice la prima chiesa, Dice la primera iglesia, erano incoscienti. eran È inconscientes. vero, erano incoscienti. Es verdad, eran Via, inconscientes. forza ebrei tutti, smettetela. Avete figli, avete prole, dovete dare un futuro. Hebreos, despiértese, tienen hijos, tienen cosas que pagar, tienen E que state darle a un vedere le futuro. case Tienen que estar atentos a las casas. e i 5 figlioli di Giuseppe che fanno? Y los 5 hijos de José, ¿qué hacen? Come devono fare dopo? ¿Qué van a hacer después? Che ha messo tutti questi risparmi insieme per 2 case, poi ora le vende e mette il ricavato ai piedi degli apostoli? Cuando tomó todo ese dinero de esas 2 casas que vendió y al final lo pone a los pies de los Ma apóstoles. non pensano al futuro? Él no piensa en el futuro, Anche dei loro figli da crescere, da sistemare, Enzo, también de vero? sus Quante volte hijos, si è detto? de crecer y de arreglarle todas las cosas. Non c'entra Enzo, tutti siamo così, Todos somos así, per la sicurezza futura nostra, para la seguridad futura nuestra, per pagare la bolletta di lunedì prossimo. para pagar las cosas del lunes próximo. Ma come fanno? Dai, non si può vivere così, sono proprio screanzati. Ora questa nuova setta ebraica peggio che di quelli prima. ¿Cómo se hace? Ellos son propios locos, son peor que una secta. Ma non pensano al futuro? Ellos no piensan en el futuro, Non fanno 2 calcoli? no hacen 2 cálculos. Sapete perché? ¿Saben por qué? Perché Gesù ha detto, Porque Jesús dijo, Gesù gli disse Jesús le dijo che quando sarebbe successo certe cose, que cuando ciertas cosas iban a pasar, che sarebbe venuto lo Spirito Santo, que iba a venir el Espíritu Santo. prima lui stava andando alla casa del Padre a preparare il posto. Primeramente él iba a la casa del Padre a preparar el Ma lugar, quando io tornerò, disse Gesù, pero cuando yo volveré, dice Jesús, vi prenderò e sarete dove sarò io. los tomaré y serán donde yo estaré. Quindi Entonces, non era stoltezza di vita naturale. no era locura de vida natural. Non insegnare a un ebreo No di le- non fare i calcoli. No le enseñes a un hebreo que no tiene que hacer cálculos. Nel senso bello parlo del termine. In el sentido bueno sono del- persone molto sagge, attente, oculate negli affari. Son personas que tienen mucha sabiduría y están muy atentas a las cuentas. Ma questa prima chiesa messianica, ragazzi, Pero esa primera iglesia mesiánica, muchachos, tutto in comune. todo era en común. Cioè, ora calma, va bene, noi ebrei abbiamo il senso d'appartenenza, ma tutto in comune. Vendere le Ok, cose. calma, nosotros los hebreos tenemos el sentido de pertenencia, pero todas las cosas juntos. Chi ha 3 case ne ha vendute 2. Quien tiene 3 casas vendió 2, Hanno 5 figlioli, dopo non li sistemano. pero tiene 5 hijos, después ¿cómo hace arreglarle las cosas? State capendo? ¿Entienden?
Ma qual era la loro destinazione? Pero ¿cuál era su destino? Qual era la prospettiva? ¿Cuál era la perspectiva? Di stoltezza naturale o l'eternità? Perché Gesù disse quando De locura cominceranno a natural. succedere certe cose, ¿De locura natural o lo celestial? Porque Jesús decía, cuando empezarán a pasar ciertas cosas, loro stavano aspettando che Gesù tornasse. ellos esperaban que Jesús volviera. Quindi tutto era relativo, Entonces todo era relativo, perché tutto doveva andare nella direzione di aiutare il bisognoso, porque todo tenía que tomar la dirección de ayudar el necesitado, i poveri, los pobres, quelli che lavoravano nel tempio, aquellos que trabajaban en el quelli templo, che lavoravano nella chiesa, los que trabajaban en la gli operai iglesia, della messe, los obreros de la le mesa, vedove, las viudas, le persone anziane, los ancianos, gli orfani. los órfanos. Tutti i soldi, l'abbondanza doveva andare lì. Todo el dinero y la abundancia tenía que ir allá. Quindi, Entonces, finiamo. Cornelio Cornelio aveva la prima chiave, la preghiera. tenía la primera llave, que era la oración. Pregava continuamente Dio che Dio lo visitasse Oraba todo el tiempo para que Dios lo visitara. e credeva in Dio, ovviamente. Y él creía en Dios. Non ancora definito bene, No había definido bien e dava y él daba e dava. y daba. Era un liberale nel dare, Era libre en el dar. che avesse poco, avesse molto, dava. Que tenía mucho o poco, él daba. Quale chiave mancava a Pietro? Cornelio. ¿Qué llave le faltaba a Cornelio? Qual era la terza chiave che mancava? ¿Cuál era la tercera llave que le hacía falta? La potenza. El poder. La potenza El poder. per iniziare il risveglio dei gentili. Para empezar el avivamiento de los gentiles. Siamo noi quel frutto. Estamos nosotros. Siamo anche noi quel frutto. Nosotros también somos ese Siamo anche fruto. noi quel frutto Nosotros también somos ese della fruto preghiera di Cornelio, de la oración de Cornelio, delle offerte di Cornelio, de las ofrendas de della Cornelio, Pentecoste di de Cornelio. la Pentecostés de Cornelio. Siamo noi quel frutto, Nosotros ragazzi. somos ese fruto, Quello è muchachos. stato il risveglio della Chiesa dei Gentili. Ese fue el avivamiento de la iglesia de los gentiles. Ovviamente a Cornelio mancava il nome della salvezza, era Gesù Cristo. Es obvio que a Cornelio le hacía falta el nombre de la salvación, que era Jesucristo. Ma ancora prima di essere battezzato in acqua, Pero antes de ser bautizado en agua, è stato battezzato col fuoco del regno. fue bautizado con el fuego del reino. E gli è stato consegnato la terza chiave per il risveglio. Y le fue dada la tercera llave para el avivamiento. Ora. Ahora, Noi che siamo gli ultimi dell'ultima Chiesa, nosotros que somos los últimos de la última iglesia, siamo 2000 anni dopo quel Cornelio lì estamos 2000 años después de ese Cornelio e siamo molto attaccati a questa vita, y somos muy apegados a esta vida, che sia a livello sentimentale, que sea a nivel sentimental, che sia a livello religioso, que sea a nivel che religioso, sia a livello familiare, que sea a nivel familiar, che sia a livello economico. que sea a nivel económico. Siamo molto attaccati a questa vita Somos muy apegados a esta e vida vogliamo che il Signore ci benedica. y queremos que el Señor nos bendiga. Lui lo fa? Él lo hace. Guarda qua, Mira aquí quanto ci ha dato in questa settimana. cuánto nos ha dado en esta Ma semana. l'appello è sempre quello, molto urgente. Pero el llamado siempre es ese, muy urgente. Vuoi risveglio, ragazzo? ¿Quieres el avivamiento? Perché sei discepolo mio? ¿Por qué eres mi discípulo? Per prendere le benedizioni ad Agape Miracles? ¿Para tomar las bendiciones de Agape Miracles? O perché vuoi vedere il regno venire con potenza? ¿O porque quieres ver el reino que llega con poder? È una religione egocentrica ¿Es una religión egocéntrica o è il regno in manifestazione e potenza? o el reino que se manifiesta en poder? Perché se si scende da questo monte, Porque si se baja de este monte, ulteriormente benedetti, aún más bendecidos, ma domani continua la stessa tiritera, pero mañana seguimos la misma historia, abbiamo sprecato soldi e tempo, perdimos dinero y tiempo, anche con i bonus. hasta con los bonus. Significa Significa che bisogna mettere in pratica. que hay que poner en práctica esas tres llaves. Quindi non dobbiamo chiedere al Signore, Signore, dacci la potenza, Entonces no tenemos que pedirle al Señor, Señor, danos el poder, dacci la preghiera, un'unzione di preghiera, danos la oración, una unción de oración, dacci i soldi. danos el dinero. No, date voi ciò che avete. Den ustedes lo que tienen. Volete la moltiplicazione ¿Quieren la multiplicación dei 5 pani e dei 2 pesci? de los 5 panes y los 2 pescados? Sì o no? ¿Sí o no? Cominciate a distribuire quello che avete. Empiecen a dar lo que tienen. Cominciate a pregare con la preghiera che avete. Empiecen a orar con la oración que tienen. Cominciate a distribuire la potenza con quella che già avete. Comiencen a distribuir el poder con lo que ya tienen. E non solo aspettando l'apostolo Lippio o gli altri pastori che pregano per Y voi. no solo esperando el apóstol Lipio o los demás pastores que oren por ustedes.
Avete queste 3 chiavi. Ya tienen esas 3 llaves. Avete soldi, Tienen dinero, avete la preghiera, tienen la oración, avete la potenza. tienen el poder. Quindi dice manda il risveglio. Entonces dice, manda el avivamiento. Signore, manda il risveglio! Señor, manda el avivamiento. No, fallo te il risveglio. No, hazlo tú el avivamiento. 3 chiavi per il risveglio. 3 llaves para el avivamiento. La preghiera seria, La oración seria, il dare serio, el dar serio la potenza del regno. y el poder del reino. Se non lo fai te, Si no lo haces tú, Dio non lo farà. Dios no lo va a hacer. Perché Dio l'ha già fatto Porque Dios ya lo hizo nell'antichità, en la antigüedad, nel Vecchio Testamento, en el Viejo per Testamento, liberare il suo popolo para librar su dalla pueblo schiavitù del faraone. de la esclavitud del Lo ha faraón. fatto a Gerusalemme, Lo hizo en Jerusalén, nella prima Pentecoste per la Chiesa messianica ebrea, en la primera Pentecostés para la iglesia mesiánica hebrea, e l'ha fatto con Cornelio per la Chiesa dei Gentili. y lo hizo con Cornelio para la iglesia de los gentiles. Non più scuse, No hay más excusas. non più scuse, No hay más excusas. non più scuse, No hay más excusas. non più scuse. No hay más excusas. Se si va avanti a scuse, Si seguimos adelante con excusas, saremo fuori dalla porta. estaremos fuera de la puerta. Non della salvezza, No de la salvación, ma dell'arrivo di Gesù. sino que de la llegada de Jesús. Vuoi il risveglio ¿Quieres avivamiento? o ti basta il risveglio tuo? ¿O solo para ti es bastante tu avivamiento? T'avverto, Te aviso, se tu non paghi il prezzo, si tú no pagas un precio, la tua lampada come la mia sta per spegnersi. tu lámpara como la mía se va a apagar. Sta per spegnersi. Se está por apagar. Potremmo rientrare nelle 5 stolte. Podríamos entrar adentro de las 5 Invece no. vírgenes que no Invece estuvieron no. atentas. E invece no, Pero perché no. il terzo movimento di risveglio è già iniziato. El tercer movimiento de avivamiento ya empezó. È l'ultimo. Es el último. Non sappiamo quanto tempo durerà, Y no sabemos cuánto va a durar. ma noi vogliamo essere parte non di un convegno Agape Miracles. Pero no queremos ser parte de un congreso Agape Miracles, Noi vogliamo essere parte del risveglio del mondo. sino que queremos ser parte del avivamiento del mundo. Amen. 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 Alleluia.